In un paese non molto lontano da qui vive una bambina di nome Ambla, con i capelli neri corvino e i suoi occhi gialli da tigre. Si distingue dalle sue compagne, essendo la maggiore di tre sorelle è l'unica che va a scuola. La scuola le piace, la rende allegra e spensierata. Un giorno sua madre Raji, molto seria, spiega ad Ambla che si dovrà sposare. La famiglia è povera e un matrimonio porterebbe i soldi necessari per sfamare le sorelline. Ambla non capisce, sposarsi e con chi? Con un uomo che conosce solo papà, è ricco. Quando? Domani? Domani? Ambla, spaventata e disperata, corre via nella giungla alla ricerca del suo nascondiglio segreto. Al buio i rumori della foresta si fanno sempre più strani. Tra i cespugli guizzano degli occhi gialli come quelli di Ambla, una tigre. Terrorizzata, la bambina fugge a casa. Ambla torna a casa, pronta ad affrontare l'inaffrontabile. La mamma le apre la porta, in silenzio. Ambla entra. L'indomani lo sposo giunge al villaggio in groppa al suo elefante, mentre le donne sconosciute invadono la casa della bambina, prendendola e vestendola con abiti pregiati, una bambola ricoperta di seta e di gioielli. Fiori, stoffe e ghirlande addobbano la tenda nuziale, ma Ambla ha solo occhi per quell'uomo sconosciuto, che si avvicina. È vecchio, più di papà! Cala la notte e l'uomo porta Ambla in una stanza. Ambla si sente piccola piccola accanto a quell'uomo dall'odore marcio che si avvicina sempre di più e la tocca con quelle mani marce dappertutto. Ambla piange in silenzio, lacrime di schifo. Ambla non dorme, è nel letto del marito che puzza di marcio. Sul soffitto uno spiraglio di luce. Un ruggito di tigre nella notte. Uno spiffero di vento apre la finestra. Gli occhi di Ambla si accendono di un giallo acceso. Una via di fuga! Ambla corre, veloce come il vento, nella giungla. Accanto a lei appare una tigre. La bambina e la tigre raggiungono una radura. C'è un fuoco, nel mezzo tante, tante bambine come Ambla, accompagnate dai loro spiriti coraggiosi di tigri. Un luogo perfetto per iniziare una nuova vita lontano dalle ingiustizie del mondo.